Lo so sto numero, si lo so Però non posso sapere se è lui Tu gioca bene a posto, vabbè, io spero Due cazzo stanno, qualcuno meno, ok, shock, shock Proprio un fa Uh, bel dodge Mi tryharderò, quindi se sto zitto è perché voglio provare a tryharder, sappiate Anche se potrei fallire miseramente Uh, bello sto Mi stanno per fare un gen Io posso cambiare target Facciamo Si saranno resettando Ok, trap c'è un value So che c'è qualcuno per fare il save lì Esattamente Nice Potrei fallire, ci provo Io voglio tryharderlo questo game, scusate Perché se è lui Voglio fare bella figura, ovviamente Però l'altro è giocata molto bene Soprattutto perché sto giocando il blight Se è lui Però non è lui, vabbè Posso dire di averci provato almeno Qua è crystal blight Nice Ok, l'hai con la torcia l'ho vista lontana Sì, per sé, sì Allora, profilo dice p100 blight L'immagine è la stessa che ha su Twitch Quindi potrebbe essere lo stesso Nice Sua torcia l'ho vista lontana C'era una comparsa Non è che ci posso fare molto, comparsa Ho ancora pop Sfortunatamente non l'ho sfruttato Molto, molto pop Au La chat in sto momento Ma anche io, eh Faccio fatica a concentrarmi anche completamente Uh, quasi Ciao, checco, da quanto, come stai? Lei è l'ultima che mi manca Mi pare da appendere per green, vero? No, peccato Ve lo rimbalzare lì Poi entrare ed ucciderla Nice Poi te le dico, credo Abbiamo pure basement adesso Sono due gen rimasti Sono due gen rimasti Dobbiamo calciare più gen Quindi non c'è altra opzione Andiamo attraverrando perché Siamo forse contro uno dei main blight Più main blight di Twitch Ok, green man brace Eccolo lì Eccolo lì la sessione Il mio cazzo è finito L'ho perso, cazzo Era anche ferito Come cazzo ho fatto perderlo, ferito? Andato lì dietro Uh, plus Ok, zoniamolo No, cazzo Un altro pallo Non mi aspetta Bel dodge Si vede che sanno giocare molto bene Contro blight Comunque posso dirlo Mi sa che mi finiscono regen Bel body Posso nascondersi, vario Ok, sbagliato Ok, sbagliato Dove rompere anche questo pallo Ah, finis Perché sono senza rush Uh, ha sbagliato Forse riusciamo a chiudere il chase qua Forse no perché c'è ancora sto pallo Quale il timing Dei dart, bravo Ciao base, buonasera Ma c'è ancora C'è ancora No, cazzo Missato Eh, niente Qua finisce Mi sa Mi sa che mi finisco L'ultimo gen adesso Sono tutti feriti Sfortunatamente Però devo difendere sto gen Se riuscisse ad appenderne uno Sarebbe ottimo Anche solo tirarlo giù Perché prendiamo Eruption Eccolo qua Eh Ok, ancora in regressione Quell'altro si è curato Bell the dart Cazzo Ci dico the dart C'è sono curati Ok, qua non ha niente Ok, vediamo se riusciamo adesso con pop Devo lasciargli fare il save Tranquillamente Perché non posso difenderlo Soncino Non ho temo Close Mi sa che stanno facendo Un altro gen Intanto Probabilmente uno lontano Quindi adesso riusciamo a tonnellare Quello ferito Se riuscisse a eliminarne uno Adesso Sarebbe top The record Dove l'art Stanto aveva Dovrebbe avere anche di S Non è l'ossessione Ma Nice Beccato Era action value Buono Che vuole flashare Prendiamo l'hit e andiamo a rifare il gen Dovevo calciare quel gen di nuovo Probabilmente stanno facendo appunto uno lontano Come dicevo prima Uh bello questo hit Probabilmente stanno facendo quello lontano Sono quasi sicuro stanno facendo quello Nooo Ho slide alto fortissimo Devo mollarlo Lo sapevo Adrenalina Ho provato a doggiare Sulla lontananza Vabbè dai Ci ammazziamo omen E siamo contenti così Forse Ah fuck Ho perso Andato di qua Prova a slagarlo Magari riesco a prendermi una kill in più Perché è possibile che ci siano Sono sicuramente Nei dintorni Per fare il save Sta solo capire dove Eh no Sono sicuramente Entrammi dintorno Per fare il save Hanno comparsa Non posso farlo Eccolo lì Immaginavo Era palese Che volevo solo Cercare il save Ok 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 Però preferisco ammazzare lì lì Mi spiace Oh bravo Cazzo Guarda che me lo perdo veramente Basta che vado di M1 e lo prendo in teoria Potrebbe avere ancora da guarda Forse ho speranza Forse adesso prendemi due kill da ye Due kill ci prendiamo Let's fucking go Una scappa per forza Non possiamo farci niente Forse scappa pure lui Mi sa che non ho altri uncini abbastanza vicini Devo correre Dai Foto ricordo Garenza di potassia Adesso glielo chiedo Adesso glielo chiedo comunque Comunque sanno giocare Porca troia Sanno giocare Porca troia Non mi rispondo però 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 Non mi rispondo però